1 1 100 allo specchio in versione destra in sinistra 5 e destra sinistra 4 e stacca molto attenzione destra 1 e in versione sinistra andiamo a sinistra 5 vai 50 destra 5 è meno meno lunghissima lunga lunga scende per destra in sinistra 580 e molta attenzione al palo sinistra 1 potrebbe essere sporca e destra vai 150 alla fine si è peccato e molto attenzione destra 1 in destra e sinistra 5 100 sinistra 5 occhio salto dritto al palo molto attenzione destra 4 secca 80 destacca in sinistra destra 2 meno meno si in ritardo a sinistra 2 vai 50 50 allo specchio moltissima attenzione sinistra 2 20 destra 2 sporca 2 sporca in sinistra 2 lunga si tieni in ritardo a destra 2 più lunga si vai 200 100 molto attenzione dopo la stradina stacca destra 1 si 100 52 barra 53 sono 1 2 1 3 1 2